e con chi? non ce l'hanno fatto poco bordello che si? che si è quello che pensi tu? e vincere le elezioni? sono fredda ciao ciao bello bello 5 delare ma l'ho andato non lo stai non lo stai non lo stai non lo stai ne abbiamo fatto di fare non so Grazie a tutti Saluta Dalli una petata Dalli il fuoco Sono comizi Ma che è rigo? Dalli una petata Dalli una petata Dalli una petata Dalli una petata